Matteo 24, leggiamo il versetto 27. Infatti, come il lampo esce da levante e si vede fino a ponente, così sarà la venuta del Figlio dell'uomo. Dovunque sarà il cadavere, lì si raduneranno le aquile. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Dio, ti ringraziamo per tutto quello che tu fai nella nostra vita. Tu ci dai ancora il privilegio di radunarci qui questa sera per pregare ed ascoltare la tua parola. Lasciamo l'atmosfera nelle tue mani, Padre. Sappiamo che tu sei qui, Padre. E come l'ha detto il tuo profeta, quando tu vieni, tu non vieni in spettatore, Padre, ma tu vieni per impartire la tua vita. Possa tu farlo per noi, Padre, affinché quando noi usciremo da questo culto, possiamo dire come i nostri fratelli che hanno camminato con te sulla via di Emmaus, i nostri cuori non ardevano in noi, mentre lì ci stava parlando. Accordalo, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Allora, oggi abbiamo letto questa scrittura. È Gesù che stava dando un segno ai suoi discepoli. E Gesù diceva a loro di guardare il movimento del sole. È così che sarà la sua venuta. E William Branham ci ha detto che Gesù ha parlato della sua seconda venuta che più della prima venuta, perché la seconda venuta è più gloriosa. E William Branham ci ha detto che la seconda venuta egli viene nella forma della sposa per adempiere il Nuovo Testamento, perché nella forma del marito egli aveva adempiuto l'Antico Testamento e tutte le promesse che sono scritte nel libro, nel Nuovo Testamento, egli viene per adempierlo nella forma della sposa. Questo lo potete trovare nell'opuscolo Il Capolavoro. Oggi cercheremo di dire qualcosa per i prossimi 20 minuti. Voglio leggere qualcosa qui. Nell'opuscolo Dio mantiene la sua parola. Dio mantiene la sua parola. Quando Dio dà una parola, Lui la adempie sempre. William Branham dice nell'opuscolo Dio mantiene la sua parola, perché è lì che noi dobbiamo guardare. Seguite bene quello che dice il profeta qui. Stiamo svolgendo la parola di Dio e dobbiamo svolgere come la parola di Dio svolge. Dunque, quando la parola di Dio si svolge, cioè quando si sviluppa, noi dobbiamo svilupparci con la parola. Perché quando Elia aveva dato il suo mantello a Eliseo, Eliseo cresceva nel mantello e man mano che Eliseo cresceva, il mantello si aggiustava a Eliseo e noi pure dobbiamo crescere man mano che la rivelazione va avanti. E William Branham ci ha dato un consiglio che è molto prezioso. Ha detto di non mettere mai un punto alla rivelazione, ma di mettere sempre la virgola, perché Dio ne aggiungerà sempre per noi. Perché noi abbiamo ricevuto un messaggio eterno. Paragrafo 87, Dio mantiene la sua parola, quello predicato il 7 aprile 1957. Dio mantiene la sua parola. Stiamo svolgendo la parola di Dio e dobbiamo svolgere come la parola di Dio svolge. Mentre il tempo svolge, la scienza pure svolge, perché man mano che il tempo si sviluppa, man mano che andiamo avanti, la scienza si sviluppa. Perché una volta la gente non aveva la luce elettrica, oggi abbiamo la luce elettrica. Come l'avevo detto una volta, quando tu entravi in una casa una volta, avevano la radio, avevano la televisione, avevano la macchina fotografica, avevano la torcia, avevano tutti quegli strumenti a casa, ma oggi basta avere un solo telefonino e tutto è su quel telefonino. Basta avere un telefonino e tu hai la torcia, hai la macchina fotografica, hai tutto. Dio l'ha fatto in miniatura.
tutti questi macchinari, tutti quegli apparecchi che si comprava una volta per portare a casa, oggi abbiamo con una cosa in miniatura, abbiamo tutto dentro. E il Dio potente, colui che ha creato il cielo e la terra, talmente grande che anche lui si è racchiuso in un uomo, in modo che quando voi prendete questo uomo avete la pienezza della divinità. Dice, mentre il tempo svolge, la scienza svolge. La scienza va avanti. La scienza va avanti. Noi abbiamo progettato qui la citazione che voi state leggendo lì. Una volta bisogna comprare un aggeggio qui, collegare tanti dei fili. Ora, senza filo, puoi progettare senza problemi. Perché la scienza cerca sempre di rendere la cosa più semplice. Mentre il tempo svolge, la scienza svolge. E se il mondo naturale, questo uomo è lo stesso uomo che era 6.000 anni fa. È lo stesso uomo che era 6.000 anni fa quando Dio lo crea. Egli ha lo stesso intelletto, l'uomo ha lo stesso. Vedete che l'uomo cerca sempre di migliorare il suo modo di vivere. Se voi vedete quando Dio ha creato il mondo, gli uccelli fanno sempre i nidi, non hanno mai cambiato il loro modo di vivere. Le formiche vanno sempre sottoterra, ma l'uomo cerca sempre di migliorare il suo modo di vivere. L'uomo si dà delle comodità. L'uomo, Dio l'ha fatto in modo di poter fare le cose per svilupparsi, per avere la cosa giusta. Mentre il tempo svolge, e se il mondo naturale, questo uomo è lo stesso uomo che era 6.000 anni fa quando Dio lo creò. Egli ha lo stesso intelletto. È lo stesso intelletto che Adamo aveva nel giardino dell'Eden. È lo stesso intelletto. Egli ha la stessa intelligenza. Egli è proprio lo stesso uomo, con gli stessi 5 sensi che aveva migliaia di anni fa. Ma guardate che progresso ha fatto nei 50 anni passati. Guardate cosa ha fatto il figlio di Dio caduto. Ha inventato automobili e radio e luci elettriche e bombe atomiche e aerei a reazione. Guardate quanto veloce. Le pagine nella scienza stanno girando velocemente. Vi avevo raccontato come fratello Branham raccontava la storia di questa donna che il suo figlio gli mandava dei assegni dall'India, ma la mamma vedeva gli assegni, non sapeva che erano assegni. Lei pensava che era la carta, che sapete quando qualcuno viaggia ti manda una carta. Ma lei non sapeva che i soldi oggi sono diventati assegni. Ma oggi gli assegni non servono più. Nessuno dà più assegni oggi a nessuno. Basta avere un telefonino in mano, 2 clic e i soldi è già sul tuo conto. E i soldi passano là al minuto stesso. Una volta quando qualcuno ti fa un bonifico, ti dicono di aspettare 2-3 giorni, ma il bonifico arriva all'istante. Perché? Perché l'uomo va sempre a sviluppare. E Branham dice, ha inventato automobili, radio e luci elettriche, e bombe atomiche, e aerei a reazione. Oggi vai nel supermercato, non è più, man mano che andiamo avanti, la gente la carta non la usa più. Ti prendi il telefonino, fai così, prima è già pagato. Perché? Perché l'uomo va sempre sviluppando la cosa. Guardate che cosa ha fatto l'uomo nello stato che è caduto. Branham dice, e bombe atomiche, guardate cosa ha fatto il figlio di Dio caduto. Ha inventato automobili e radio e luci elettriche e bombe atomiche e aerei a reazione. Guardate quanto veloce
le pagine nella scienza stanno girando velocemente. Mi seguite? Le pagine della scienza stanno girando d'un modo veloce, ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa. Mentre la scienza va avanti, noi vogliamo rimanere su qualche vecchio credo di chiesa. Noi aspettiamo un rapimento per volare in aria, mentre Elia ti ha detto che la parola rapimento non esiste nella Bibbia, ma noi ci aggrappiamo sempre a questo. Non vogliamo crescere un po' di più per entrare nella condizione spirituale del nostro tempo, perché noi non possiamo aggrapparci. Ora leggeremo qualcosa qui, seguite fratello Branham. Paragrafo 89, Dio mantiene la sua parola, ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là quando Dio vuole che noi Dio vuole che svolgiamo la parola. Dio vuole che noi manifestiamo la parola. Dio vuole che sviluppiamo la parola. Dio vuole che parliamo la parola. Dio vuole che creiamo con la parola. Ma che cosa facciamo? Ma cerchiamo di rimanere indietro su qualche vecchio credo di chiesa e restiamo là quando Dio vuole che svolgiamo la parola. Viviamo nell'ultimo giorno. Viviamo nel tempo in cui la grande e meravigliosa chiesa di Dio dovrebbe stare in piedi splendendo come Dio della valle. Ma siamo indietro. Qualche bene, sono membro della presbiteriana, la metodista, la pentecostale, sono questo o quello. Oh, disgrazia, che disgrazia. Dovremo svelare. Lo Spirito di Dio si rifessa fuori. Non solo un piccolo pozzo, non solo un piccolo battesimo, ma battesimo dopo battesimo, non una rivelazione. Giusto vivrà per fede o santificazione o i doni dello Spirito, ma rivelazione dopo rivelazione. Cioè siamo oltre Lutero. Quello che Lutero ha fatto non funziona più oggi. Quello che ha fatto Wesley non funziona più oggi. Quello che ha fatto, come si chiama, i pentecostali hanno volato in aria, a posto, ma non funziona più oggi. Dovremmo svelare. Lo Spirito di Dio si riversa fuori. Non solo un piccolo pozzo, non solo un piccolo battesimo, ma battesimo dopo battesimo. Non una rivelazione. Giusto vivrà per fede. Giustificazione, santificazione, o doni dello Spirito Santo. Ma rivelazione dopo rivelazione. Potenza dopo potenza. Gloria dopo gloria. Ebbene, dovremo essere molto più avanti sulla strada, pronti per la traslazione. E se stiamo attardando indietro su queste cose vecchie e diciamo ebbene, continuiamo a tornare indietro. Andiamo avanti. Dobbiamo andare avanti. E seguite. Branham dice qui, nell'opuscolo Geova Gire, dal paragrafo 100, voglio leggere prima il paragrafo 101, prima di leggere il paragrafo 100. Vedete che cosa ha fatto qui, ha detto un scienziato francese 300 anni fa. Branham dice, un scienziato francese disse, circa 300 anni fa, lo dimostrò, l'aveva dimostrato alla gente della sua epoca. Sapete che cosa ha fatto quel scienziato francese? Che cosa ha fatto? Lo dimostrò rotolando una palla intorno al globo. Paragrafo 101. Un scienziato francese dice circa 300 anni fa, lo dimostrò rotolando una palla intorno al globo, disse, se qualcuno dovesse mai andare alla velocità terrificante di 30 miglia all'ora, la gravitazione li toglierebbe dalla Terra. È quello che lo scienziato aveva dimostrato 30 anni fa, che se una palla viene rotolato a 30.000 all'ora, lo dovrebbe, come si chiama? La persona si alzerebbe dalla terra.
E Branham dice, lo dimostrò scientificamente, l'aveva dimostrato e la gente dell'epoca l'aveva creduto. Pensate che la scienza si riferisca a questa oggi? Mai a quello. La scienza non si riferisce, perché oggi abbiamo l'aereo che va a più di 30.000 all'ora, abbiamo delle macchine che vanno a più di 30.000 all'ora qui e non si alzano manco della terra. La scienza non si riferisce più a questo. Perché la scienza va avanti. Mi seguite? Che lo dimostrò scientificamente. Pensate che la scienza si riferisca mai a quello? No, signore. Li hanno fatti andare a circa 2000 migliaia all'ora, cercando di farli andare di più. Non guardano indietro a quello. La scienza non si riferisce più a quel professore francese. L'hanno già dimenticato perché hanno scoperto qualcosa di più. E il paragrafo 100 è lì che voglio insistere. Ma prima di leggere il paragrafo 100, leggiamo quello 102. Il professore, il licenziato francese ha detto: se voi fate rotolare una palla a 300 miglia all'ora, si alzerebbe della terra. L'ha dimostrato la gente della sua epoca. Era famoso. Ma oggi i scienziati hanno detto: no, questo non funziona oggi. Ne facciamo di più. Pensate che se lo ricordano a lui, nessuno se lo ricorda più. L'hanno già accantonato da qualche parte. Paragrafo 102. Ma i ministri, guarderemo indietro e vedremo cosa dice Modi, cosa dice Sankey. E dove il figlio era. Qui è dove si trova oggi. È sulla costa ovest. Scendiamo un po', ora andiamo sul paragrafo 100 e seguitemi e poi mi fermo qui. Gesù ha detto: come il movimento del sole, così sarà la venuta del figlio dell'uomo. Non è così? Ha detto: seguite il movimento del sole. Lui parlava ai suoi discepoli. Ha detto: fate riferimento al sole. Allo stesso modo in cui il sole si alza in oriente e tramonta all'occidente, così sarà la venuta del figlio dell'uomo. Mi seguite, Ariele? Franchelier, seguimi bene. Così dovrebbe venire Gesù. Quando tu vai in ovest, che cosa c'è? L'oriente rimane indietro. Non è così? Quando tu vai al nord, il sud rimane dietro di te. Tu non vedi il sud, perché tu stai andando così. Seguite quello che ha detto fratello Branham qua. Paragrafo 100. Giova agire. È come la Chiesa ha fatto oggi. Vedete, sono andate indietro. Come ho detto ieri sera, il sole sorge a est e va a ovest. E il figlio di Dio prima visita l'est, se n'è andato verso ovest. Lo hanno offuscato per 2000 anni. Ma ci sarà luce al tempo della sera, disse questo profeta. Invece di seguire il figlio, tornano dove era. Ma lui non ha detto che verrà in Oriente di nuovo. Non so se mi capite. Invece di andare dove il figlio è ora, stanno cercando di tornare in Oriente. Ma lui non ha mai detto che ritornerebbe in Oriente. Voglio rileggere di nuovo. È come la Chiesa ha fatto oggi. Vedete, sono andate indietro. Come ho detto ieri sera, il sole sorge a est e va a ovest. E il figlio di Dio prima visita l'est. Il figlio di Dio è venuto prima in Oriente, no? A est, in Israele. È lì che egli è venuto prima. Poi il sole sorge a est, poi va a est. Il figlio di Dio prima visita l'est, se n'è andato verso ovest. Ora comincia a fare il movimento verso ovest. Comincia a fare il movimento dove ovest. E per circa 2000 anni l'hanno offuscato per 2000 anni. È stato il figlio di Dio. È stato offuscato per 2000 anni. Cioè,
Il mondo non l'ha riconosciuto. L'hanno offuscato tramite i credi, tramite tutti i movimenti che abbiamo creato intorno a lui. Ma ci sarà luce al tempo della sera, disse questo profeta. Invece di seguire figlio, tornano dove era il figlio. Ora tutti lo stanno aspettando in Oriente, in Israele. Ma lui non ha mai detto che verrebbe in Israele. Non ha mai detto questo nella Bibbia. E non ha mai detto che lui tornerà ancora a Gerusalemme. Anzi, se lui parla di Gerusalemme, sta parlando della Gerusalemme celeste. E noi sappiamo che cos'è la Gerusalemme celeste. La Gerusalemme celeste è la sposa. Ma non lì dove stanno bombardando i palestinesi, no. Quelli che sono lì, che stanno dicendo che sono ebrei, non sono ebrei. Non sono giudei. Invece di seguire il figlio, tornano dove egli era. Oggi capita di dire qualcosa sulla guarigione divina, sulla profezia, sui nuovi doni spirituali o su qualcosa. Torniamo indietro e vediamo cosa ha detto Modi, cosa ha detto Sankey, cosa ha detto Knoss, cosa ha detto questo Calvino. Loro vissero nel giorno in cui il figlio splendeva là. Noi stiamo andando verso la perfezione. Amen. Noi dobbiamo seguire il figlio a ovest. Ora la gente vuole, tutti guardano in Oriente. Gesù verrà in Oriente. Guardano Elia e Mosè verranno in Israele. Lui non ha mai detto che Elia ritornerà qui. Dobbiamo andare dove è lui oggi. Dobbiamo guardare la stella. Perché i re magi, quando i re magi si sono distratti, sono finiti nella denominazione a Gerusalemme. È la stessa cosa oggi. Noi dobbiamo seguire la stella. E la stella dove ci porta? A ovest, dove c'è il figlio. È lì che lo troverete. Ma se voi cominciate in Oriente, come lì devono costruire il Tempio, e Beniamino Netanyahu, e tutte queste cose qua, lui non verrà là. Perché la profezia ha detto che il sole tramonta a ovest. Amen. È da ovest che lo vedrete. Amen. Ma che Branham dice, ma che cosa fanno? Invece di seguire il figlio, tornano dove era. Egli era qui prima. Poi ha cominciato il movimento per finire la sua corsa a ovest. Ma nel percorso dall'Oriente per arrivare a ovest è stato offuscato sulla strada. Offuscato come è stato offuscato? Con le nostre dottrine di chiesa. Ci sarà un rapimento, ci sarà un millennio, voleremo in aria, andremo nella scena delle nozze. Abbiamo fatto delle cose proprio, tante cose, e abbiamo offuscato il figlio. Ma la sera lui si presenta e i predestinati lo vedranno, ma tutti non lo vedranno, tutti non lo capiranno. William Branham dice, voglio rileggere qui e poi mi fermo. E come la Chiesa ha fatto oggi. Vedete, sono andate indietro, le chiese sono andate indietro. Invece di andare in America, a Jeffersonville, in Oriente, in Occidente, dove lui si è manifestato, William Branham nell'opuscolo, che cos'è questa? Qual è l'attrazione su quel monte? Qual è questa attrazione? Branham dice in questo opuscolo, ha detto, quella sera sono uscito con mia moglie e vedevo le macchine che sono parcheggiate sulla strada. Le macchine sono venute dappertutto. E Branham dice, ma perché tutto questo? Perché questa attrazione qui a Jeffersonville?
Ma che cosa sta succedendo qui? Perché tutte queste macchine sono venute qua da tutti gli stati, dalla Giamaica, dal mondo intero, qui a Jeffersonville. E Branham ha detto, è scritto nella Bibbia, che là dove c'è la carne fresca, è lì che si radunano le aquile. E quella scrittura è adempiuta lì. È lì che la scrittura, ma invece di guardare questa cosa qui, noi seguiamo sempre il movimento, egli verrà in Oriente. Gesù non verrà in Oriente. E William Branham dice, se egli viene, egli verrà. Egli, non ho preparato quella citazione, altrimenti lo leggeremo. Branham dice che egli poteva essere bianco, nero, giallo, qualsiasi cosa, quando egli verrà. Ma che cosa voi cercate? Tutti guardano in Oriente. Il problema è che guardate troppo indietro. Volete trovarlo sempre in Palestina? Lui non verrà più in Palestina. Giuseppe non è più... Giuseppe ha finito la sua corsa in Egitto. Ed è finito lì. È come la Chiesa ha fatto oggi. Vedete dove? Vedete? Sono andati indietro. Tutti vogliono somigliare a Wesley. Vogliono pregare come Wesley, vogliono cantare come il fratello di Wesley, non ce la fate. Vogliono pregare come Wesley, non potete pregare come Wesley. Non potete cantare come Wesley. Non potete fare come Lutero. I tempi sono cambiati. La stagione non è la stessa stagione. Abbiamo forzato le sorelle, abbiamo forzato i fratelli, non c'è niente che potete fare per farlo. È come la Chiesa ha fatto oggi, vedete? Sono andati indietro. Come ho detto ieri sera, il sole sorge a est e va a ovest. E il figlio di Dio prima visita l'est e se n'è andato verso ovest. Dunque, lui ha iniziato un percorso verso ovest. Se lo volete vedere dove andate a trovarlo, a ovest, non più in oriente. Ha finito lì, non lo troverete più là. E gli orientali, se vogliono vedere Gesù, devono venire in occidente. Devono venire dove il sole tramonta. È lì che lo troveranno. E come lo riconosceranno? Lo riconosceranno allo stesso modo in cui la donna samaritana ha riconosciuto il Messia. Il figlio di Dio prima visita l'est e se n'è andato verso ovest. Lo hanno offuscato, l'abbiamo offuscato con le nostre dottrine di chiesa. Ce ne sono troppe dottrine di chiesa. Troppe ne abbiamo inventato. Al tempo di Gesù, alla prima venuta, quando è venuto in Oriente, è stato offuscato tramite le dottrine, i credi. Dobbiamo lavare i piedi, dobbiamo lavare le mani, dobbiamo dare il bacio, dobbiamo pulire i piedi, tutte queste cose qua. E i tuoi discepoli hanno mangiato, non si sono lavati le mani, come gli anziani hanno detto. Dove è scritto che bisogna lavare le mani prima di adorare Dio? Tutte queste sono tradizioni di chiesa. Tutte le tradizioni l'hanno portato nella religione e la parola di Dio è stata offuscata. Gesù è stato offuscato tramite tutte quelle dottrine, tutte queste cose qua. Per 2000 anni è stato offuscato. Ma ci sarà luce al tempo della sera, disse questo profeta, l'aveva detto il profeta Zaccaria. Quando sarà offuscato per 2000 anni, ma al tempo della sera, egli verrà di nuovo e non sarà offuscato, lo riconosceranno. Come lo riconoscerete? Il modo in cui l'ha riconosciuto Natanaele, come l'ha riconosciuto la donna samaritana, lo riconoscete così, anche voi. Invece di seguire il figlio, tornano dove era il figlio. Vogliono tornare indietro. Non lo troverete in Israele. Non lo troverete là in mezzo a questi, quelli là non credono manco nella legge di Mosè che dicono che credono. E voi andate a cercare Dio, Dio non è lì. È per questo che Branham ha detto,
sono io che darò la vita ai 144.000. E Branham ha detto i 144.000 non sono quegli ebrei che sono partiti di qua. No, leggete bene i vostri opuscoli. Invece di seguire il figlio, tornano dove era il figlio. Vogliono tornare qui. Fratelli, non cercate il Gesù di Galilea, ma cercate la forma che li ha preso in ovest. È la forma dell'ovest che dovete cercare. Ma i ministri, che cosa fanno? Guarderemo indietro e vedremo che cosa dice Modi. Che cosa ha detto Modi non ci concerne oggi. Cosa dice Sankei? Dove il figlio era? Dove il figlio era? Qui è dove si trova oggi. Era lì, ma qui si trova qui oggi. È sulla costa ovest. Branham dice il figlio è sulla costa ovest. Al tempo della sera, alleluia, dando le luci della sera, non indietro alla giustificazione di Lutero o alla santificazione di Wesley, ma siamo nell'ultimo giorno, amen, quando le luci della sera splendono, quando siamo nell'ultimo tempo, seguite il figlio, seguite il sole, venite all'ovest, è lì che troverete Gesù. Ma non nella forma di Galilea, perché quando leggeremo la prossima volta nell'opuscolo chi è Dio, Branham dice non è che quando Gesù verrà deve avere la barba, tutte quelle, lo leggeremo e vedrete che Branham ha spiegato tutto. Ma la gente vuole sempre tornare qui, in Oriente, ma lui non è più qui, non verrà mai più qui, è finita la storia. Dovete venire qui in ovest. E come lo riconoscerete? Allo stesso modo in cui la donna samaritana l'ha riconosciuto. E vi dico una cosa. Quando la donna samaritana ha visto il segno del Messia, cioè quando Gesù le ha fatto il discernimento dei cuori, le ha rivelato la sua vita, la donna è entrata nella città, ha detto venite a vedere questo uomo che mi ha detto tutta la mia vita. Non sarebbe lì il Messia, ma Gesù, la Bibbia non ha più detto che lui ha fatto il segno davanti a loro, ma quelle persone hanno creduto tramite la testimonianza di quella donna. Mi seguite? Mi seguite? Tutta la Samaria ha creduto tramite la testimonianza di quella donna. E noi crediamo che il Messia si è manifestato a Jeffersonville. Il Messia, il Cristo. Lo leggeremo. Ora alziamo un po' il livello dell'acqua. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, grazie per la tua parola. Nella tua grazia ci hai portato a ovest, affinché noi possiamo vederti. Ti ringraziamo, Padre, per la rivelazione della tua parola. Tramite questa esortazione, Padre, lascia che il tuo fuoco possa invadere la nostra anima. Benedice il resto del tempo per noi, nel nome di Gesù Cristo. Amen.